musica dai sveglia dai che cazzo adesso monta e dice se non sono rincoglioniti non li vogliamo ma no dai lo facciamo per strada su un po ci mette un attimo però se lo mette sopra l'avete già finita? si ormai abbiamo finito tutto pensa che ho pensa il mio dolce nasino musica alese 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 in un zerbillo è tardi dai ma dai che è tardi dai più ci svegliamo ma dai che è tardi Dai, passatevi i coglioni tui, dai, non sto cazzo di campo. Dai, casateci dai odon. No, no, no. No, quella lì. No, no, no. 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 No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.